A domani signor Wagner A domani ragazzi, buona sera Anche a lei ingegnere Ciao A domani signor A domani signor A domani signor Ciao Clara, me la apri per favore Stefan, porta il cavatappi Serata di gala vedo Su altezza si degna di venirti a trovare Non solo, ci sono grandi novità Oh la la, che cosa state festeggiando? Mi è ranchetti riguardi Peccato Eccolo, è lui Su, su, andate dentro, altrimenti me lo spaventa Sì, poi mi racconti tutto, d'accordo? Sì, sì, ciao Insomma, che cosa sono tutti questi misteri? Finalmente, amore Continuiamo dentro, i tuoi vicini si potrebbero eccitare Senti se ti piace il mio programma Mykonos, Hotel Canakis, ore 9 Tu dormi beato e io corro sulla spiaggia Mentre la risacca mi lavrisci i piedi nudi E le palme stormiscono al vento Ma perché le palme stormiscono? E poi non so neanche se ci sono le palme in Grecia Devo chiedere all'agenzia L'unica cosa che ti posso garantire è il vento nei capelli E i piedi nudi Lo sai che è un debole per i tuoi piedi, amore Mi smettila che mi si prendono le lasagne